Aiden, basta sederino, basta, basta così. Troppo veloci. Voleva vedere se il portiere stava attento. Bravissimo! Bravo portiere! Mamma mia! No, vuole animare Passa a mezzo di gambe. allora, Vai, larghi il braccio, portiere. vuole animare a chi vuoi. Ah sì, mi ha dato incontro voi però! Ok, grazie! Ciao Giulio! Ciao! Ti rimpraccio te, ti rimpraccio. Bravo Aiden! 잘했어.